Buonasera a tutti ragazzi, mi fa estremamente piacere vedere che il primo video sul nostro viaggio in elettrico insieme al nostro Opel Corsa vi sia tanto piaciuto. Abbiamo realizzato i primi 1000 km nel video precedente, in questo video faremo gli altri, i restanti 2000 che abbiamo percorso la nostra vettura, quindi per cui sarà un video un po' più lungo, credo, spero di no, non troppo quantomeno, e di mettervi tutte quelle sono le notizie utili e diciamo interessanti per realizzare un percorso come abbiamo realizzato noi, con un piacere incredibile e anche una economicità che non è affatto male. Come dicevamo, come eravamo rimasti nel video precedente, che se non avete visto metterò qua il linkettino per andare a rivedere in modo tale da essere in pari con questo video. Eravamo arrivati a Vienna con un costo irrisorio, praticamente con 21,9 kWh di ricarica fatto a Carpi. Siamo arrivati a Vienna praticamente 1000 km dopo a quella era la partenza da casa. Vienna è una città meravigliosa, vi consiglio di farci non un giro 18 perché è veramente bellissima. Noi abbiamo soggiornato vicino a Schönbrunn, e poi il palazzo reale per eccellenza. È un luogo veramente interessante, anche quello era il nostro alloggio, perché uno di voi mi ha chiesto dove sono gli hotel che abbiamo scelto. Abbiamo scelto tutti hotel che avessero quantomeno il parcheggio gratuito, quindi ottima cosa credo per qualsiasi persona che ha la vettura elettrica. E alcuni di questi luoghi, come a Salisburgo e a Vienna, abbiamo avuto luoghi, diciamo, anche con wallbox gratuita, che è un plus ancora di più. Qua qui sotto nella descrizione del video metterò anche i link degli hotel a cui abbiamo soggiornato, in maniera tale da darvi, credo, un aiuto, un supporto in più. Andiamo a vedere un po' com'è andata. Buongiorno ragazzi, buongiorno. Oggi siamo qua ragazzi, incredibile, anche in Repubblica Ceca ci sono le colonnine rapide della Lidl e sono fantastiche. Abbiamo aspettato 10 minuti che andasse via una persona perché era in ricarica con la CHAdeMO e noi con la CCS non potevamo partire, ma una volta che è andato via siamo in ricarica gratuita anche qua in Repubblica Ceca. Pazzesco. Siamo all'87%, a breve andremo via, tanto ancora non c'è nessuno e quindi non diamo noi a nessuno. Da 20 minuti 10 kWh erogati qui a Lidl, spettacolo. Quasi ora aspettiamo il 90, mi piace 90 e si va via. Quindi abbiamo fatto una bellissima sosta gratuita, eravamo già in Repubblica Ceca perché la distanza in definitiva tra Vienna e la Repubblica Ceca non è tanta, e tra la Repubblica Ceca e tra Vienna e Praga sono qualcosa meno di 350 km, se non ricordo male, tanto poi ci sarà il bigliettino del parziale. Quindi diciamo partenza da Vienna, siamo già diciamo all'estero. Tra parentesi vi voglio dire che tra l'Austria, scusatemi, e la Repubblica Ceca non ci sono controlli, quindi si viaggia con piacere, cosa differente con la Germania, e quindi siamo arrivati in Repubblica Ceca, prima ricarica gratuita. Ora mi picchiate, perché io mi sono detto, io ho detto alla moglie, guarda, io ho trovato anche quella che è una Ionity, ma vicino a Praga ci sarebbe un'altra Lidl e io proverei anche a giocarmi un po' il Jolly. Mi picchiate? Guardate un po' com'è andata.
Come diceva mia moglie, ho voluto provare a giocare il jolly, siamo arrivati a Praga, manca da 10 km forse, abbiamo trovato l'ennesima colonnina gratuita della Lidl, un giorno ci devo andare a fare una spesa grossa solo per ringraziarli, quindi ricarica gratuita, siamo stati anche fortunati che abbiamo trovato una ID4 in carica però con la AC, quindi la DC è rimasta libera, inutilizzata, quindi siamo a utilizzarla noi, spettacolo, spettacolo. La domanda mi faccio, tutte le ricariche che ho comprato, tutte queste tesserine che ci faccio non lo so, però intanto prendiamoci il gratuito. Questo è il grafico della ricarica, siamo arrivati che era il 28, eravamo al 28%, abbiamo messo già un kWh 3 e sta andando che è una meraviglia, come vi dicevo abbiamo qua accanto una ID4 che è in ricarica con la AC e noi ci siamo presi molto volentieri quella è la ricarica in DC, grazie Lidl. Io direi è andata estremamente bene, saremo fortunati, me la sono voluta giocare, è andata in questa maniera e sono ancora più soddisfatto di quanto abbiamo fatto. Perché mi sono fermato alla Lidl vicino Praga? Perché all'hotel a cui abbiamo alloggiato, l'Hilton, spettacolo Praga, costa tutto pochissimo, abbiamo potuto permetterci anche un 5 stelle, roba da matti, quindi è andata a visitarla anche solo per questo. E come non avevamo la colonnina, non abbiamo la wallbox, per ripartire poi in tranquillità il giorno dopo mi sono detto sai che ci facciamo una sosta al Lidl prima di arrivare, facciamo un secondino di giro commerciale, ci riposiamo un secondino, facciamo 2 foto come metterò qua in questo momento in cui abbiamo un pochino scherzato con la moglie, la vettura, i vestiti, visto che siamo perfettamente in pandanna. E quindi siamo ripartiti non troppo dopo mi pare, non ricordo, però comunque sì, il tempo viaggia, che è una bellezza. Siamo andati poi all'hotel e Praga è meravigliosa, Praga è estremamente meravigliosa. Vi faccio vedere qualche immaginina per capirsi, tanta roba, Praga, tanta roba. Andiamo! Dai! Dai, in più fa un troiale! E una! Forza! Butta! Spettacolo! Va! Io ne approfitto. Vai! Insomma sono diventato un fenomeno! Vai! Occhio che ti fagli il capo, Funziona? Sì. Tanto se mi bagni il capo Ciao! Quindi io direi che anche Praga è stata una bellissima scoperta, una gran bella città con dei prezzi irrisori, ragazzi. Se cercate un luogo bello, piacevole, storico, che vi permette di fare dei giri interessanti, dello shopping più che gustoso e dei piatti tipici veramente interessanti a un prezzo davvero competitivo, Praga e la Repubblica Ceca fanno al caso vostro. Vi devo dare un paio di consigli: non pagate con gli euro ma pagate in moneta locale, come non andate a ritirarli, non c'è assolutissimamente bisogno, ma vi consiglio di utilizzare la carta di credito e pagare in moneta locale. Questo perché il cambio con l'euro non lo fanno a pro vostro e non lo fanno neanche a pro pari nel 90% dei casi, anche se tutti accettano quelli sono gli euro. E anche quando pagate con la carta di credito vi chiederanno se volete pagare in moneta locale le corone ceche oppure volete pagare in euro. Pagate in corone ceche, tanto poi sarà il vostro istituto di credito che farà la conversione. Questo perché io ho l'applicazione della banca e quando utilizzavo la carta di credito vedevo con la moneta locale e vedevo quanto era l'esborso momentaneo, insomma, per la transazione che ho fatto, ed era minore rispetto a quello che ti indicava il display nella controvaluta in euro.
se voi premete su euro, tanto loro ve lo chiedono, non lo fate, pagate in moneta locale e vi troverete estremamente bene. Vi farvi capire un pochino quanto è l'esborso minore rispetto a un qualsiasi altro posto, diciamo, d'Europa, o almeno dove siamo andati. Una cena noi si pagava in due tra i 24 e i 28 euro in due, quindi ragazzi veramente competitivo. Poi voglio salutare Olga, anche se non mi guarderà, anzi come diceva lei, Olga della Ucraina, che è veramente una persona stupenda, ci ha fatto stare benissimo. Abbiamo conosciuto neanche un personaggio famoso della Repubblica Ceca, naturalmente non lo conoscevamo, ce l'ha spiegato lei, non mi azzardo neanche a dire come si chiamava, metterò qua il linketino, sembrava tipo il Gino Paoli della Repubblica Ceca, ma bellino, veramente bellino, perché poi era bellino. Io parlo malissimo l'inglese, proprio un guazzone tra italiano e inglese. Lui parlava solo ceco, la moglie faceva un bel mescolone tra ceco e inglese e c'era solo questa povera Olga che parlava in inglese, quindi è stato un gran... Ma io mi diverto come un pazzo. E ci aveva invitato a un evento e lui, diciamo, partecipava in qualità di cantante lì vicino Praga i primi di settembre, ma noi non c'eravamo e quindi abbiamo dovuto declinare, ma veramente uno spettacolo. Grande Olga. Questo è il resoconto per arrivare qua a Praga, partendo da Vienna, 344 km, 12,9 km su 100 km, 70 km/h di velocità e il parziale totale attualmente siamo a 1332 km con 13,7 kWh su 100 km e 73 km/h di media. Ora si parte direzione Monaco di Baviera. Arrivati alla Ionity qua in Repubblica Ceca, selezioniamo quello italiano per darci una mano. Perfetto, passiamo quella che è la card di Enel. Attendere prego, pagamento accettato, guarda il spettacolo. Attaccata la vettura. Era di aria a partire. Cosa aspetta un secondino, Già. Siamo al 67%, un'ora e 10, ma non ci dovremo stare tanto, a parte è in fase di, diciamo, preparazione, quindi la velocità sta aumentando. Però visto che abbiamo da fare un bel tragitto, questa è l'unica ricarica che faremo in Repubblica Ceca prima di arrivare in Germania, quindi si dà un bel colpetto. Comunque bellina, 4 stazioni, ben fatto. Quindi prima ricarica effettuata, la sosta successiva avevo due opzioni, se no dite sono un pidocchio, invece no, perché sono, diciamo, se c'è un'opportunità va colta e vi erano due opportunità come, diciamo, tappa successiva, ma ho scelto la terza, tra la 1, 2 e la 3, ho scelto la 3 e praticamente le opzioni erano: a Ratisbona vi era la Lidl gratuita, accanto c'era l'Aldi, sempre con la fast da 50 kW gratuita, accanto ancora c'era l'Ikea, però quella aveva 20 kW di DC. Ho scelto una ricarica a pagamento, ho scelto un 150 kW a una 20-30 di chilometri da Ratisbona, ora vi faccio vedere, e soprattutto mi ha emozionato quella successiva a Monaco di Baviera, tanto ora vi mostro tutto perché era veramente bella. È il concetto che io ho di fotovoltaico, il concetto che ho di mondo elettrico è quello, cioè fare anche ingolosire chi ha una vettura elettrica e ingelosire quelli che hanno una vettura termica e diano cavolo, guarda loro come si trattano bene. Ora vi faccio vedere con una chicca che abbiamo trovato all'interno per quanto riguarda i bagni in Germania, sono folli. Vi faccio vedere, non ridete, io ci ho riso da paura, insomma non ridete, guardate.
Siamo entrati ufficialmente in Germania, siamo a una quarantina di chilometri da Ratisbona, siamo arrivati con il 20% della carica, siamo qua a una fast in Germania, 150 kW della potenza massima, stiamo andando a 94,2, incredibile, la nostra a 94,3 sta salendo addirittura, quindi stiamo raggiungendo praticamente l'apice di quella è la ricarica della nostra vettura che si ferma a 100 kW di potenza continua. Andiamo un secondo, quello indica la vettura, stiamo andando a 500 km ogni ora di ricarica, siamo al 22%, non avremo bisogno naturalmente di arrivare al 100%, ci fermeremo. Ora guardo se a Ratisbona una colonnina gratuita o direttamente a Monaco di Baviera, ora guardo, tanto le ho selezionate, e uno spettacolo, tutto con l'abbonamento, in questo caso di Enel perché ha validità un mese, quindi preferisco intanto finire quello e poi eventualmente utilizzare Duferco. Ragazzi, per favore, scritta in italiano. Probabilmente avrà visto anche che ho attaccato la... come si chiama? Lo vedi in 3 lingue. Poi c'è la possibilità di sceglierla. Siamo qua a 30 km da Monaco di Baviera, avrei potuto arrivare benissimo a Monaco, abbiamo scelto di fermarsi perché poi vogliamo ripartire per fare alcuni giri tra un paio di giorni di escursione, quindi preferiamo arrivare con la vettura carica. Abbiamo qua due Polestar 2 in ricarica che ora stanno andando via, che loro erano qua alla Fast a 30 km da Monaco, ma è bellissima perché è tutta a pannelli fotovoltaici, qua piove ed è tutto coperto, meraviglioso, meraviglioso. Ora andiamo a prendere qualcosa al bar, andiamo in bagno, vi mostro un po' come sta andando, siamo al 45%, 72,7 kW. Però andiamo a fare i nostri giri. Spettacolo! Va detto e l'hanno inventata davvero proprio bene. Pannelli fotovoltaici, pannelli anche sulla copertura. Attualmente sono 3-4 stalle di ricarica, 4, ma sicuramente verranno implementati poi con il tempo, tutti al coperto, con design fantastico, bravissimi. Direi sosta proficua qua in questa meravigliosa area di sosta. Ora andiamo a Monaco di Baviera, abbiamo messo in batteria 22 kWh, sempre grazie alla nostra card di Enel, possiamo andare. Quindi finora direi estremamente pratico e semplice. Monaco com'è? Monaco è interessante, non è turisticissima, però è veramente interessante. Come vi dicevo, anche per quanto riguarda l'autostrada, la Germania era più rognosa e l'abbiamo scoperto anche di persona una volta arrivati in loco. Questo perché siamo arrivati all'hotel, abbiamo parcheggiato, lasciato i bagagli in camera, siamo andati via. Voglio dire, anzi, una curiosità prima di andare al punto in cui volevo arrivare, siamo entrati in camera e ho visto che le camere erano con i letti separati, un singolo a destra e un singolo a sinistra. Scrivo torno giù con il telefonino che mi aiutava nella comunicazione perché non sono, come vi dicevo, questo granché con l'inglese, mentre passa anche il trenino per darci il saluto. Come vi dicevo, il letto separato, uno di qua, uno di là, guardavo e gli fa a mia moglie, no, così non si può stare. Torno giù e gli fa porta pazienza, ma noi non siamo inglesi, insomma il letto anche vicino, si è messo a ridere e ci ha dato una camera con il letto matrimoniale, visto? Bravo! Insomma no, per il fatto dell'hotel sono stati estremamente efficienti e bravi, abbiamo comprato anche i biglietti della metro da loro, quindi bisogna fargli altri complimenti, sono stati veramente bravi. Ma dicevo, risata a parte, che erano rognosi tedeschi, abbiamo scoperto anche sul posto. Arriviamo alla metro, montiamo in metro, noi utilizziamo sempre quella un po' la mascherina chirurgica per capirsi. Entriamo in metropolitana, c'è un signore italiano sulla cinquantina anche, ci fa, voi siete italiani? Sì. Turismo o altro?
No, per il turismo, no, insomma ci racconta, lui era 3 anni, era lì, ci stava bene e ci fa, guardate che con questa mascherina in Germania non va bene, perché in Germania vogliono la FFP2 e noi con quella chirurgia eravamo diciamo soggetti a multa, quindi siamo stati diciamo fronte vetro tutto il tempo, siamo usciti in gran velocità, abbiamo poi comprato delle mascherine FFP2 all'esterno, quindi per questo dicevo sono rognosi anche sotto questo punto di vista. Quindi la città è estremamente bella, il Palazzo Reale, insomma veramente fatta bene. Diciamo il dispiacere qual è, mentre guardate un pochino quelle sono le foto di Monaco di Baviera, è che anche il Palazzo Reale, siamo entrati dentro, andiamo a fare il giro del palazzo, abbiamo l'audioguida agli orecchi e tutte le sale ci dicevano ma la sala originale non era così perché è stata bombardata e l'arredamento non è quello, ma l'arredamento non è questo qui, ma la stanza non era questa, ma oh porca miseria. E no, vabbè, è andata in questa maniera, dopotutto Monaco come tutta la Germania è stata abbastanza rasa al suolo, è andata in questa maniera, alcune cose insomma potevano essere magari gestite meglio, magari differentemente non si poteva fare, comunque per il resto è stata veramente interessante. E però siamo stati lì praticamente 3 giorni, ma uno di questi siamo andati altrove, dove? A vedere un po' davvero le favole. Quelli sono i castelli della Baviera a Füssen. Andiamo a vedere un po' i nomi, l'abbiamo gestita anche in questo caso. Ripartiamo ora da Monaco, abbiamo fatto 392 km da Praga a Monaco per un totale complessivo per ora di 1732 km. Siamo a una 60ina di chilometri da Monaco, siamo fermati prima di andare ai castelli di Füssen e dintorni. Siamo al 60%, area di sosta con carica Ionity. Attualmente a 4 stalli, ma a vedere la situazione verrà ampliata. Il positivo è il fatto che vi siano anche altri gestori, zoom, che hanno altre colonnine all'interno di quella che è diciamo la struttura ricettiva, davvero meraviglioso. Ora andiamo un secondino all'interno e tra poco ripartiamo. Accanto abbiamo una ID4. Arrivate al momento di andare via, abbiamo immesso 12 kWh, possiamo andare. Quindi vedete in Germania, ma anche in Austria, quante colonnine vi sono e come sono all'interno di quelli che sono gli stalli dell'autostrada, o quantomeno nella primissima vicinanza, quindi è incredibile. E come anche, ma non è il primo caso in cui accadeva, medesimi stalli, diciamo, aree di sosta, avevano più gestori di colonnine elettriche e praticamente diciamo ognuno poteva scegliere quello che più gli aggradava come prezzo, come disponibilità, come diciamo occupazione, quindi veramente tanta roba. Quella maniera si guida che è un estremo piacere. Füssen è stata meravigliosa, ci siamo rifermati poi al ritorno per fare una sostettina, andare in bagno, prendere 2 cosine, perché poi siamo andati a Monaco di Baviera a concludere vedendo diciamo anche un po' l'attrazione mia principale di una città come quella. Scusatemi, ma ognuno ha le sue debolezze. Non so se si riesce a vedere, però la tesserina di Eneliz è ufficialmente deceduta, carta non valida, è morta e non funziona. Poi la proverò da altre parti, ma qua non funziona. Per far partire la Rearea potevamo utilizzare l'applicazione, ma per comodità, visto che abbiamo anche la tessera di Duferco, abbiamo utilizzato Duferco. Siamo al 66%, andiamo a 42 kW, abbiamo per ora immesso 4,5 kWh da 6 minuti. E ora facciamo un bel pieno perché siamo di ritorno verso Monaco di Baviera, domani ripartiamo a destinazione Italia, vacanze estere concluse e quindi un bel pienone ci può stare. Ora andremo un secondo dentro, andiamo a prendere 2 cosine
Tanto la nostra vettura è in carica grazie a Duferco, perché Enel ha deciso di stoppare le proprie funzioni lavorative in versione cartacea. Non mi funziona la card e quindi per non stare a utilizzare l'applicazione che mi sta anche un po' fatica, questa volta usiamo Duferco. Veniamo via ora, 16 kWh immessi, siamo al 90%. Si preme su stop e via. Quindi abbiamo avuto modo di conoscere sia Monaco di Baviera che anche Füssen e i suoi castelli. Abbiamo proprio visto dall'esterno, perché abbiamo provato a vedere anche un mesetto prima della partenza, ma i biglietti per andare a vederli dall'interno dei castelli erano tutti esauriti, quindi niente da fare, sarà per un'altra occasione. Voglio ringraziare anche qui un ristorante meraviglioso, Endris, e il resto non mi ricordo ragazzi, con il tedesco ancora non sono andato per la maggiore, perché fanno delle cotolette, sono enormi. Praticamente io ho le mani quasi quelle di Morandi, un pochino meno, ed erano 2 mani delle mie. L'ho finita tutta 2 volte, perché siamo andati a mangiare 2 volte, e una di queste mi sono fatta anche una foto insieme a loro, perché big man. Questo perché la maggior parte, se non la stragrandissima maggioranza di coloro che andavano a mangiare in quel ristorante facevano la sportina con l'alluminio, e quindi io invece gli ho fatto vedere l'italiano come mangia, e quindi diciamo io non ho avuto bisogno della sportina. Però li voglio ringraziare perché sono stati bravissimi e gentilissimi, mi hanno dato anche una mano a interpretare un po' quelli che erano i loro piatti, quindi ottimo davvero. Ci aspetta il giorno successivo, abbiamo concluso qui, quella è la Germania, ripartiamo per andare in Italia, per tornare in Italia, ma non ancora abbiamo concluso quello è il nostro viaggio. Dobbiamo andare a Trieste a trovare degli amici che vi voglio portare ben volentieri insieme a me, perché hanno una struttura ricettiva straordinaria e era tanto che non andavamo a trovarli, ad incontrarli, quindi benissimo, ben volentieri da Monaco Baviera a Trieste. Oltre 500 km, ma non sono un problema per noi con la nostra percorsa, e basta avere un minimo di invettiva, qualche colonnina per strada. Tanto ora ve le metto tutte insieme senza interruzioni e vedete un pochino com'è andata. Io direi, per quanto riguarda l'estero, 100% una meraviglia. Quando si arriva in Italia c'è qualche limitazione sia per quanto riguarda la potenza in riaria, sia proprio per il numero di colonnine rapide che troviamo, ma insomma non ci sono state assolutissimamente problemi, li metto tutti insieme per fare anche più veloci. Ora ripartiamo, questo è il resoconto per andare a Füssen e ai castelli della Baviera, per ritornare poi qua a Monaco. Il trip momentaneo è questo e si riparte in direzione Italia. Siamo a una settantina di chilometri da Monaco, ho deciso di fare un piccolo pit stop per essere tranquillissimi, tanto qua in Germania sto trovando tutte le colonnine ionite e non solo lungo le autostrade, quindi sono estremamente comode. Tempo di andare a vedere se vendano un pretzel, comprare un pretzel e si rivà via. Tanto 10 minuti, prossima sosta saremo già in Austria, dopo Salisburgo, faccio vedere anche un po'. Siamo al 45%, un'ora per essere carichi, ma non aspetteremo tanto naturalmente. 10 minuti, 10-15 minuti, tanto tempo ad andare qua all'area di sosta. È comodo il fatto che vi sono le Ionity, ma vi sono anche altre colonnine di altri gestori. L'abbiamo visto già in altre situazioni. Comodo. Poi in tutti gli stalli Ionity abbiamo trovato 4-5 colonnine con 2 stalli in aggiunta che verranno, diciamo, implementati successivamente. La tesserina di Enel continua a non funzionare, ma chi se ne importa? Altamente chi se ne importa. Funziona Duferco. Possiamo riandare, siamo all'80%, 24 minuti, sosta più che proficua e si può ripartire. Andiamo. Abbiamo passato il confine tedesco, stranamente la card di Enel stavolta è partita, siamo in ricarica al 55%, 65 kW la potenza, 66 in questo momento che si sta
assestando. Oh, e là, dove l'è? 56%, un'ora per concludere la ricarica. Non ci staremo tutto questo tempo, però è l'ultima Ionity che troveremo prima di arrivare poi anche a Trieste, ma faremo altre soste con altri operatori, però in questo caso con Ionity faremo sicuramente meglio. Siamo in ricarica accanto a una Opel Mokka austriaca. Comunque ragazzi, può per dire, a parte la struttura che poi verrà anche implementata, lo vedete dalla parte di qua, ma guardate che spettacolo di panorama per ricaricare, no? Cioè ragazzi, in mezzo alle montagne, struttura, no vabbè ragazzi, no, cioè può per dire. Si riparte, tempo di comprare un panino e andare in bagno, guardare un pochino quello che è lo shop. Accanto a noi una coppia di olandesi con la Polestar in ricarica, una bella macchina, anche nera, non fa affatto brutta figura, anzi bella lunga in confronto alla nostra. Ripartiamo. Arrivati a Villac o Villao che dir si voglia, siamo arrivati a questa colonnina fast charge da 300 kW. Abbiamo appena inserito quello del cavo, parcheggio terroristico, perché se no non arrivavo alla presa. Non aspettavo perché comunicazione, ora sta cominciando a caricare, stiamo andando a 64 kW in aumento. Spettacolo, spettacolo. Da noi però porca miseria non esistono se non Ionity prese in questa maniera. È male, Questa qui doppia CCS, una Shademo, no ragazzi, spettacolo, spettacolo, bisognerebbe insegnare agli Enel, poi sono anche bellini a vedersi. Siamo arrivati all'Ikea di Gorizia Villese, mi pare ci sia scritto così, no? Villesse, boh, Villesse forse, boh, non mi ricordo. Siamo a caricare alla DC di Enelitz con la sua grandissima potenza di 50 kW in confronto a quelle che si è provato fino ad ora, sembra di essere da ragazzi. Se Dio vuole l'abbiamo trovata libera, anche perché non ho trovato tantissime DC da quando siamo tornati in Italia, quindi ben venga questa qui di Enelitz. Siamo qua all'Ikea, ora andiamo a fare un giro, intanto la macchina si ricarica e vi va. Arrivati ora a Trieste, abbiamo percorso 528 km, 79-80 km/h, quella è la velocità media, 12,9 kWh su 100 km è stata la nostra media realizzativa in consumi. Abbiamo un parziale di 2556 km, 13,5 kWh, 72 km/h. Siamo nella bellissima Trieste, uno spettacolo. Abbiamo appena parcheggiato al parcheggio sotterraneo che è messo a disposizione dall'hotel Milano in cui alloggiamo questa sera. Spettacolo, spettacolo, spettacolo. Abbiamo visto anche il mare quest'anno. Tanta roba. Perché si potrebbe dire quasi così? Perché Trieste è questo, è compagnia, carne no vabbè ragazzi, vino, vinellino e compagnia davvero, e compagnia meravigliosa naturalmente. Dove bisognerebbe andare però come hotel? Albergare? All'hotel Milano, tutto hotel Milano, qua dietro, siamo qui vicino, quindi abbiamo la possibilità di vedere il mare, abbiamo di mangiare tutto, roba. tutto. Hotel Milano, come se piovesse. Come se piovesse. Comunque il viaggio, a parte il chiasso, è stato veramente pratico e comodo, anche da Mono di Bavera fino a Trieste, veramente rapido, con le soste giuste, è stato veramente rilassante e piacevole.
Poi siamo andati a Trieste da due persone squisite all'Hotel Milano a Trieste. Se vi capita l'occasione andateci perché merita, e merita davvero. Stefano e compagna sono veramente due persone squisitissime, e qualora ci andreste poi mi racconterete un po' come è andata, perché davvero sono persone che meritano tutta la mia stima e tutto il mio affetto, perché sono veramente persone squisite. Quindi voglio dargli anche questo là, perché se lo meritano veramente tutto. Il giorno dopo siamo andati, dopo aver visto anche Trieste in versione notturna e con loro aver cenato in un posto meraviglioso, siamo andati da altri amici a Treviso, però abbiamo fatto prima una sosta di ricarica, in modo tale da fare anche un po' di shopping. Non avevamo furia, era veramente tanto, la distanza tra Trieste e Treviso non è importante, anzi, quindi una sosta era d'obbligo, una sosta shopping era veramente ben vista, di buon occhio da entrambi, all'outlet di Palmanova, con ricarica in AC in questo caso, per andare a fare il 100%, andare a riequilibrare che sono le celle della batteria del sottoscritto, perché dopo tutte queste ricariche in DC volevo insomma riportarla al 100% con l'AC, per essere insomma tranquillo che le batterie non avessero sofferto il viaggio. E ora vi faccio vedere il resto e arriviamo a Rovare, in provincia di Treviso, da persone anch'esse estremamente squisite. Guardate il video. Siamo all'outlet di Palmanova, oggi con calma shopping venendo via da Trieste. Abbiamo attaccato la vettura con la AC, tanto non abbiamo furia, avete visto ci vuole qualcosa meno di 2 ore. Oggi faremo ricarica completa. Comunque sono comode, io avrei consigliato anche di mettere qualcheduna di quelle lente AC da qualche parte, perché vi è solo questa, ma insomma, intanto ottima cosa. Questi chilometri che abbiamo percorso da Trieste a qua Rovare, in provincia di Treviso, abbiamo preso strade tranquille perché tanto eravamo in largo anticipo, 50 km/h, 11 km/h su 100 km, 150 km, e abbiamo appena superato i 2700 km, incredibile. E questa è un po' la statistica dell'ultimo viaggio, c'è un po' di polvere, scusate, 10,9 km/h su 100 km dall'outlet fino a qua. Ottima performance. Ma è spettacolo. Ma perché tu fai di più? Anche la pizza a legna, il famoso crostino. Un altro qua pronto. Che spettacolo, grandissimo, un impasto. Che tu fai di più? Io è vero. Ma spettacolo. Che spettacolo. Hai Hai ragione. assaggiato il pesto che ho fatto stamattina? Micidiale. Verde. Incredibile. Allora se vai via che ne do un po', te lo No, prendo. non ne può. Hai piacere? Volentieri, certo, che è buonissimo. Perché quello là puoi metterlo sul pesce, vedi, io lo metto qua anche nel pesce che mangiamo noi. No, i davvero. pomodorini. No, vabbè. Che ci fai in cucina? Aiuto cuoco. mi sta facendo vedere che si è messa a fare la torta. Wow. Sto facendo, dopo devo farne un'altra. Che si fa la colazione? Dipende. Fa bene caccera. Praticamente lo segnavo o sul primo palo o sul secondo. C'è qualcosa per dire venite da me? Perché no? Allora, Vai. vi aspettiamo qua nel Veneto, siamo a 20 km da Venezia. Senti te roba? Ci conosce Marco e la Federica. Ci conosce noi, allora. Esatto, e quindi Dove loro si va? possono fare da testimonia che qui si dorme bene, si mangia bene. Facciamo delle serate interessanti. Molto poi- interessanti. poi karaoke, tutte cose un po' A tutto strampate. spiano, tutto E spiano. per cui siete sempre i benvenuti qua, vi aspettiamo volentieri. E dove siamo?
Siamo a Rovalè di San Biagio di Senti, Callalta, Rubi. a 10 km da Treviso e a 20 da Venezia. E tra poco si mette anche le colonnine elettriche, senti un po'. Locanda Canarese. Fra poco metteremo anche le ricariche per le auto elettriche e quindi fotovoltaico, queste cose. Senti Robina, Un po' alla volta, alla quando locanda a Reggio, tutti qua. sto Covid se ne andrà, avremo campo libero, insomma. Ciao. La mattina da Treviso siamo andati ad un supermercato, dovevamo comprare un po' d'acqua, alcuni articoli prima di partire, abbiamo fatto un pochino di shopping, un'oretta, niente di particolare. A pochi chilometri da quella è la struttura ricettiva di Luca e degli altri ragazzi, davvero 5-6 km ad un Conad con colonnina AC Enel. Siamo arrivati lì, come è una di quelle vecchie di colonnine, non riuscivo a leggere niente dallo schermo, totalmente bruciato. Ho utilizzata quella, era l'applicazione. Dall'applicazione mi indicava che potevo utilizzare o la hard ricaricabile o avevamo 10 kWh gratuiti. Non so se era perché era sita all'interno di quello, era un centro commerciale, o se era perché era la prima volta che ricaricavo l'applicazione e mi regalavano 10 kWh, non lo so. Comunque sia, ovviamente ho scelto i 10 kWh, tanto era una cosa abbastanza rapida, quella dovevamo fare. E poi siamo andati a pranzo dai nostri amici, quindi abbiamo fatto cene e pranzo meravigliose, una mangiata di quelle che me la ricorderò, e siamo ripartiti per tornare a casa. Non ci sono troppi chilometri, e più o meno sui 300, scusate, tanto vedrete successivamente nel video. Abbiamo da fare una ricarica. E dove siamo andati? Dove siamo andati? Mi ucciderete prima o poi, poi leader forse. Ripartiti da Treviso direzione casa, ci fermeremo poi a Bologna sperando di giocare il jolly a una Lidl, se no andremo alle fast di Enel. Abbiamo salutato davvero degli amici, delle persone squisite, abbiamo avuto modo di vedere sia qua come anche a Trieste delle persone meravigliose, amici nostri, e anche perché i poverini hanno sofferto e patito tantissimo, come tutti quelli hanno un'attività di ristorazione, alberghiera, e quindi mi è sembrato anche doveroso, oltre al fatto di andargli a fare un saluto perché avevamo voglia di conoscere, di rivederli, e poi anche di farvi conoscere le loro attività nell'eventualità che abbiate voglia e piacere di andare a trovare, ben venga, perché hanno bisogno un po' del supporto di tutti. Noi intanto andiamo a ritornare a casa, quindi continuare il nostro tour, il nostro viaggio. Siamo a 2722 km in questo momento e continuiamo imperterriti con la nostra Opel Corsa E. Andiamo! Siamo arrivati ora a Bologna al Lidl, l'avevo detto, provava a giocare il jolly e il jolly è andato. 37%, abbiamo attaccato praticamente ora, 19 secondi fa. La ricarica è partita, siamo a 50 kW di potenza continua. Non abbiamo bisogno di tutto questo tempo, comunque siamo al 37%, 1 ora e 10 per la ricarica totale. E ottimo, 334 km ogni ora ricaricato, perfetto. Oggi questa avanza è stata un po' una costante. L'ultimo tratto lo facciamo panoramico da Bologna fino in Toscana, perché l'autostrada è praticamente impraticabile. Oggi è sabato 21, praticamente tutto bloccato, e quindi passeremo da Porretta e faremo un po' il giro, il tour panoramico. Paradossalmente dura quasi meno tempo questo viaggio dell'altro, quindi oggi panoramico. Vi mostro poi il parziale di come siamo arrivati a casa. Siamo ritornati, non è tantissimo, siamo fermati a una gelateria di paese per mangiare un gelato e abbiamo concluso in questa maniera la giornata di rientro. 286 km, ma in realtà saranno sui 300, perché
mi ero scordato di resettare quando siamo partiti da Treviso. Eravamo già in autostrada e quindi sui 300 km saranno sicuramente. Abbiamo, come dicevamo, da Bologna abbiamo fatto tutte statali passando dalla Porrettana e quindi i consumi sono andati bassissimi, davvero una cosa incredibile. Abbiamo ben oltre il 50% di batteria, quindi fantastico. Andiamo a vedere il parziale totale. 70 km/h, 13,3 kWh su 100 km, 3029 km. E questo è per dirvi davvero, ragazzi, che non esiste la macchina perfetta per andare a fare i propri giri fuori porta, ma esiste semplicemente la voglia di riuscire a farlo. E con la nostra percorsa penso di aver dimostrato innanzitutto a me stesso che è possibilissimo realizzare un viaggio all'interno di quello è il vecchio continente. Non è il percorso che avevo pensato, preventivato all'inizio, doveva essere un po' più, diciamo, importante anche nei chilometri, però le vicissitudini, diciamo, di carattere pandemico ce lo ha impedito. Però 3029 km io credo siano un ottimo risultato. E quindi siamo arrivati a casa con ricarica gratuita, però con il fatto che non abbiamo potuto prendere l'autostrada. Abbiamo fatto tutte le strade statali che non mi sono dispiaciute, perché a Bologna c'erano 37-38 gradi, noi eravamo un po' abituati dal clima tedesco con il felpino e la sciarpa, insomma sono stato un pochino tosti. Invece poi passando degli Appennini ci siamo un pochino ristorati prima del ritorno. Insomma è stato un viaggio estremamente interessante. Se non era per il fatto che le ferie erano finite, a me sarebbe piaciuto continuare estremamente volentieri, e spero di aver fatto vedere che già con una vettura come la Opel Corsa elettrica sono viaggi estremamente fattibili, estremamente semplici anche, basta un minimo di attenzione. Se voi pensate davvero che questo viaggio è stato ideato in una settimana praticamente, poco prima della partenza, che ho dovuto rivoluzionare tutto, e che le colonnine comunque sia le trovavo o la sera prima o anche direttamente quando eravamo all'area di sosta, che ci vuole davvero 2 secondi, è veramente estremamente comodo, davvero estremamente comodo. Nel prossimo video, ragazzi, andremo a fare davvero i conti della serva, andiamo a vedere quanti kilowattora abbiamo consumato, quanto abbiamo speso, andiamo a vedere le applicazioni che abbiamo utilizzato. PCC l'ho utilizzato, sì e no, e quelle sono, diciamo, la mia esperienza personale, e comunque sia andiamo a vedere tutto nel prossimo video. Con questo abbiamo concluso. Vede, sono le vacanze, ahimè mi viene quasi una lacrimuccia. Vi saluto, vi ringrazio tutti quelli che hanno reso meravigliosa questa vacanza, quindi tutti i personaggi abbiamo conosciuto, i ristoratori, i grandissimi Stefano Stern e famiglia, tutti quelli che sono i ragazzi di Treviso, davvero meraviglioso, Luca, la Monica, Roberto, tutti quanti. Quindi qua sotto in descrizione poi troverete tutti quelli che sono i link per andare a trovarli di persona nell'eventualità siate di zona. Io vi saluto, ringrazio, un bacio a tutti, sempre Forza Elettrico, iscrivetevi al canale e nel prossimo video andremo a continuare a vedere un po' com'è andata. Alla prossima, ciao!